In Italia ogni anno oltre un milione e mezzo di tonnellate di plastica viene riciclata e prende una nuova vita. I prodotti Circo Guzzini sono fatti in Italia con plastiche recuperate dal mare e dai nostri suoni e trasformati da Guzzini in nuovi prodotti. Costruiamo un futuro buono con il cuore, con le mani e con la testa.